Ciao a tutti da DJ Max, oggi vi voglio parlare di un genere musicale che negli ultimi anni va veramente tanto la happy music, a Milano la chiamano anche musica ignorante, per capirci è quella musica che nei locali a Milano chiude un po' la serata quando tutti sono ormai un po' sbronzi, sono canzoni italiane che si ballano e si riescono anche a cantare la happy music io la divido in due epoche, tutte quelle canzoni ormai datate anni 80 mi vendo, il triangolo, su di noi, maledetta primavera, cicale, la notte vola, eccetera eccetera e le canzoni moderne, infatti gli ultimi anni, tutte le canzoni estive sono canzoni che si possono appunto ballare e cantare perché sono canzoni italiane, quindi vi propongo la mia top 10 del 2023 delle canzoni italiane di happy music più ballate nei matrimoni, alla posizione numero 10, Punga Basch, featuring Alessandra Amoroso alla nona posizione non è una canzone proprio ballabilissima ma quando tutti ormai sono veramente sbronzi verso fine serata è una canzone che lega un po' tutti, è di Blanco e si intitola Notti in Bianco In ottava posizione, una canzone un po' particolare dell'anno scorso che però quando la metto ancora spacca di brutto Asse Calor, Caleb Di Masi, featuring Sfere Basta Asse Calor En la playa tu ha prestato il pochettio Ese culo, mami, è su non un milione Tiene arena dentro, la ropa interior E se la sacco io, io Ti sta scomparendo il tanga Tanga in mezzo alle chiappe La mia tipa chiama, pensa che ci siano altre Con me nella stessa stanza sono in ciabatte Sto fumando ganja, ganja vado su Marte Settima posizione invece tornano i Bunga Basch che negli ultimi anni infilano una canzone dietro l'altra questa volta featuring Annalisa, tropicana Alla posizione numero 6, dall'ultimo Sanremo Come era prevedibile, oltre a cenere Il pezzo in assoluto più ballato è quello di Paule Chiara con Furore Io la metto nella versione remix Non dici niente Non crederò dentro il tuo io Chi c'è un fuoco, la stovola E spesso di noi E tutti i buoni In questa città In questa notte di sole Ruore, ruore Sempre Annalisa Con l'ultima canzone che andrà fino a quest'estate 2023 Ovvero Mon Amour Quindi ci piacciamo oppure no Sangue nella dance floor Ci ballerò Anche se è soltanto un altro stupido Sexy boy, sexy boy Io ci sto E domani non lavoro quindi Uh, ce ne stiamo distesi Ah, sopra soldi già spesi Uh, collezioni francesi Ah, con gli amati di ieri Se non lo facciamo me lo immagino Dovrei, non dovrei dirvi che Ho visto lei Ti faccio a lei Ti faccio a lei Ti faccio a me Non amare Amore Ti baci tu Nella mia personale classifica Delle canzoni più ballate Di Happy Music Al quarto posto C'è Darjean D'Amico Con la canzone di Sanremo Dove si balla? Dove si balla? Sottite le balla Tra i rotta mi balla Per restare a galla Negli incubi vedi dei darei Che frutta fine Le cantoline La nostra storia Che fa farsi peredire Ma va a capire Perché si vive Se non si balla Siamo dunque arrivati alle prime tre canzoni Più ballate di Happy Music Al terzo posto Il Luna Pop Quindi Cesare Cremolini Con 50 special Vespe truccate Anni 60 Girano in centro Sfiorando i 90 Rosse di fuoco Comincia la danza Di frecce con dietro Attaccata a una targa Dammi una specia All'estate che avanza Dammi una vespa E ti porto in vacanza Ma quanto è bello Andare in giro Con le alze Sotto i piedi Posizione numero 2 Voglio vederti danzare Nella versione Chiaramente di Prezioso Futuring Marvin E gira tutto intorno La stanza Mentre si danza Danza E gira tutta la stanza Mentre si danza Danza Perfetto Siamo arrivati alla posizione Numero 1 Qual è la canzone italiana Più ballata di happy music Degli ultimi anni Sono Quelli di Il pagante Questa è una cover Degli anni 90 Si intitolava Surrender Nella versione italiana Tutti gli amici di Nainggolan Saranno contenti Settimana bianca Vi è piaciuto il mio tutorial Sulle 10 canzoni Più ballate di happy music Mettete come sempre Un like Al mio video Iscrivetevi al canale Youtube DJ Max Luli A quello facebook O al canale Instagram Max Luli Underscore Wedding DJ Vi ricordo che sono In top gold Quindi esco Tra i primissimi musicisti Sulla musica Milano In matrimonio.com Se mi volete scrivere Info Chiocciola Il tuo matrimonio.com Se mi volete direttamente Telefonare Fate una cosa Ottima 338 6938 874 Ci vediamo Al prossimo tutorial Ciao